Gli amici mi domandano che faccio, ogni mattina a parte di grande scritta, così che vuoi ma state pesissime, ma sto a garbanna a 5 o 6 ghello, mi ha indicato storie 5 e 10, bello rosio, e quando sto tornando, un'abbondanza tutta naturale, alla natura, e guardando che sia quella la di chiudo, ma c'è, cattarola, di anella, quanto che ripestirà, se sono io, io ho una di, no, io ho una di, vai di, vai di, vai di, e ma c'è una scubetta, una bandiera, una salera, un marchio, un bengasà, ma cattarola tutta storia, non sta sempre lì, intorno a Quella che fa un po' che ha sostenuto, viene con me traslita, a mano manca, a pillanita e a carnagione anche, un tipo proprio che piace a me, e a parte reta, a rossa, a pitterezza, ma sì, perché a guaglione ti vedete, e le chiesti in masura a permettete, ma non c'è tanta roba che l'ha là, e guardando tutto quanto non ci ciugano, ma cattar, ma tenesse scomburella, in le pierre parrici già, Well, well, what do you wish? Tu sei buona, ma capisce? What? You're nice, figliola. Well, chi mi ci sei la rola? Vì, la mazza, mia portiera, ma tenesse in umidà, Ma c'è tanto tutto st'ora, tu stai sempre vinto lì. A chi gentile, forse già fa poca, ma va da appuntamento per stasera, e a me a canale, a parte della riviera, non visto solitari per stasera. Stamattino di forse è stata all'uomo, figuratevi, con due ore fana, cartano e me fruggeva roba a mano, tu asciuto e s'arregato con me che, e poi quest'appuntamento non sapeva che va fa, perché io voto ogni momento rumpiava la partella. Sì, Tony, don't you forget? That's all right, ben d'essere. What? Damn, too much rola. That's all right, chi mi progge? Una pacchetta, una radiglia, che tu vuoi di percorso. E a singhia, siete fonte, ma bu d'attocondina. bella. Grazie a tutti.